Vivo nel tempo. Taccia nei miei occhi, il dolore respira. Mi chiamo Libero, liberi saremo. Oh, muro che piange, il cielo mi solleva, il pane dei popoli diventa duro, l'elogio diventa odio, e chi ama può amare ogni cosa, senza nome, senza peccato, può amare ogni cosa. L'astio, il nemico, il prediletto, il silenzio, all'amore invito. All'unione della razza, tunica sgualcita, anima alata, chiodi piegati, terra santa, che noi non sappiamo, a voi è stata grata, oh coscienza. Parola dell'universo, madre terra, le tue fondamenti, la tua acqua e il nostro sangue, amate, amate. Donate non è nostro, la fede, a quale parola appartenga, in me, in te e in voi. Tu doni e io ricevo, tu ami e io coltivo, perché poveri non si è mai se la vita è sbocciata, perché nessun povero, anche se la casa è dipinta d'oro e le chiavi sono avide, ma l'aurora apre i nostri cuori, nel tempo e nell'essere di luce, le stelle di Dio.